Ma mentre cerchiamo di insegnare la vita ai nostri figli, i figli ci insegnano quello che è la vita. Quest'anno ci ha mostrato fino a che punto questo è vero. Possiamo parlare di milioni di giovani che chiedono un cambiamento per un pianeta più sano, o centinaia di migliaia di magnifici arcobaleni di solidarietà che noi vediamo sulle finestre in tutta Europa, messi lì dai nostri, giovani. Ma c'è un'immagine che mi è rimasta in testa nel corso di questi ultimi 6 mesi, un'immagine che è circolata in tutto il mondo attraverso gli occhi dei nostri bambini, i nostri figli, e l'immagine di Carola e di Vittoria, le due giovani che giocano al tennis sui tetti della Liguria in Italia durante il confinamento. Non c'è solo il talento e il coraggio delle ragazze che si vede in questa immagine, è soprattutto la lezione che si nasconde dietro questa immagine, una lezione che ci dice che non dobbiamo mai lasciarci bloccare dagli ostacoli sul nostro cammino, mai farsi frenare dalle convenzioni e sempre cogliere il momento. Ecco quello che Carola, Vittoria e tutti i giovani d'Europa ci insegnano ogni giorno sulla vita. Questa è la prossima generazione degli europei, the next generation EU. Quest'anno l'Europa ha seguito il loro esempio e ha fatto un balzo in avanti, assieme. Quando bisognava trovare una strada per il nostro futuro, non abbiamo permesso alle vecchie convenzioni di frenarci. Quando abbiamo sentito la fragilità attorno a noi, abbiamo colto il momento per dare una nuova vitalità alla nostra unione. E quando abbiamo avuto la scelta di essere soli a lottare, come in passato, abbiamo colto questa scelta e abbiamo utilizzato la forza di tutti i 27 per dare a tutti i 27 una possibilità per il futuro. Abbiamo mostrato che noi siamo insieme in questa storia e che noi ne usciremo assieme, onorevoli. Il futuro sarà quello che noi ne faremo e l'Europa sarà quello che noi vogliamo. Quindi smettiamo di sminuire la nostra Europa, lavoriamo per costruirla, per renderla forte e per costruire il mondo in cui noi vogliamo vivere. Viva l'Europa! Long live Europe!